Una oda, in compagnia di Zivei, sono fatta una capata di musei, per smeragli quadri a certi gaggi, chiamati dalla storia personaggi. Ma mentre che una bella reorenza passeva la rassegna a tanta scienza, Zivei, tendo uccite gli orandielli, teneva in giocca ancora gli capelli. Zivei, ci faccio allora risentite, sti ingegni vanno tutte riferite. Ma che si qua chi so? Ma fa Zivei, convinto solo delle cose sei, sapesse tutto quello che hanno fatto, sti barbari portati agli retrati. In l'est ci sono dato spiegazione per me dare questa tanta esposizione. Poeta, musicista, condottiere, scienziata, re, regina, romanziere, saputa si Zivei che hanno scatto dalla saccoccia caccia nel retratto. Mi dici appiccichendo gli animali, stu'nora che gli mi erano tu pure. E sotto appena scrivono i biglietti, gli quadri di questa femmina qua mette. E' mamma di famiglia, come a tante, ma merita la gloria della santa. Sarizza la domanda che è ancora scura per ragguagliarsi con altre creature. Provare le pappette e le panniciglie, resciacqua cazzarola e sfumarieglia, razzella, cuce, stira e trapezza, non venendo che la schiena ci si spezza. La sera, che domani è scortegata, magari senza chiun ducito fiata, ancora non si apponda. Sta non funziona, per ci dà se no una durazione. La legge semestale che ci ha messo, mi strilla la maniera che fa esse. Sto quadri ci mancheva, i più biglietti. Ma si, che io magari mi capite.